Come già preannunciato qualche giorno fa nel corso di una conferenza stampa al Palazzo dei Filippini ad Agrigento, Andrea Cirino partecipa a Tao Book con il suo libro Quasi Papa per riflettere sul tema della verità. A Palazzo dei Duchi di Santo Stefano di Taormina, nella giornata conclusiva della 12ª edizione di Tao Book, è stato infatti presentato davanti a un pubblico qualificato il romanzo di Andrea Cirino. Salvatore Pezzino e Don Giuseppe Pondillo, insieme all'autore, hanno ripercorso l'itinerario sentimentale del protagonista del romanzo, che ha seguito la sua vocazione con estrema coerenza dalla giovine età fino al termine dei suoi giorni, quando sfiora il soglio di San Pietro. Le riflessioni del libro di Cirino si sono incrociate con il tema del festival scelto per questa edizione, cioè la verità. Cirino e i suoi accompagnatori hanno sottolineato il rapporto tra la vocazione religiosa e la ricerca della verità, anche tra i dubbi e le tentazioni che hanno messo a dura prova la tenuta del protagonista denominato Andrea rispetto al suo disegno. Ma il suo destino, il cardinale che rischia di diventare papa, se lo costituisce non lo subisce. Presenti all'evento anche il sindaco di Agrigento Miccichè e il commissario di Tao Arte Bernardo Campo. Per me la verità, come diceva il mio concittadino Pirantello, non esiste, perché ognuno di noi ha una sua verità. La verità non è oggettiva ma è soggettiva, quindi l'abbiamo appunto dentro e quindi la verità è qualcosa che non esiste. Il protagonista del mio libro ha una verità, una sua verità, e la sua verità è la fede, il percorso che lo porta verso Dio, e quindi questo viaggio nel destino lo porta ad avere una sua verità, e quindi la sua verità è stare con Dio e stare vicino all'umanità. La verità è tutto, la verità è quello che noi cerchiamo di fare vedere, ma spesso non è quella la verità reale, ma è quella che noi interpretiamo. Mi trovo qui al Tao Book, quest'anno è il tema principale della verità. Ho visto che avete spaziato a 360 gradi su tutte le scienze, su tutti gli argomenti, e adesso sono qui anche a supportare un autore agrigentino che presenta il libro Quasi Papa. Anche qui c'è un tema di verità e non, però la cosa fondamentale è che anche Agrigento ha la sua appendice qui in questo evento così importante, proprio in previsione della candidatura di Agrigento a Capitale Italiana della Cultura 2025. Noi abbiamo addirittura una strada che è intitolata proprio la Via degli Scrittori, come diceva lei, Pirandello, Sciascia, Camilleri e altri anche in presenza, quindi noi siamo in effetti una terra di cultura, di letteratura. Sono lusingato comunque di essere presente qui a Taormina, mi ha emozionato.